E' un nuovo video di Z-Raptor, oggi siamo qui con un glitch che molto probabilmente già conoscerete perché è uscito da un paio di giorni, non l'abbiamo provato ieri in live e oggi vi farò vedere anche un recappone di quello che è successo in live questo glitch Vi dico che questo glitch è prettamente PVE ed è attuabile solamente con il ripetitore d'acciaio che è il fucile automatico della meridiana e solo con la pistolina sempre della meridiana, questo perché hanno come slot sull'ultima fila di perk due perk selezionabili e il caso del glitch sarà quello di avere caricatore multi uccisione, che succede? Vi basterà semplicemente fare quante kill volete, vi ricordo che il caricatore multi uccisione si stacca fino a per 3 quindi 1, 2, 3 kill con lo stesso caricatore Per ricaricare, andare nel menu, andare sui perk, cambiarlo e rimettolo, ovviamente è una cosa molto da pc, su playstation penso non riuscire a fare in tempo e come vedete il caricatore multi uccisione rimarrà lì all'infinito e l'aumento di danni rimarrà infinito Attenzione perché che succede? Anche se io tolgo le armi, cambio le armi e rimetto l'arma stessa, il perk come vedete non si leva, ma se io andrò a ricaricare il perk si toglierà Quindi dovrete cercare per mantenerlo durante una partita che sia pve che sia pvp dovete cercare di utilizzare dei metodi alternativi Con il fucile automatico potete tranquillamente utilizzare mezzo da guerra actium che vi ricarica costantemente i colpi fucile automatico Potete ad esempio utilizzare sovraccarico di inerzia che scivolete e vi ricarica l'arma Oppure in questo caso io l'automatico ce l'ho droppato con scivolata calibrata, a me basterà sparare un po', scivolare e mi ricarica automaticamente i colpi Mentre per la pistolina che non ha scivolata calibrata, ad esempio con lo stregone potete utilizzare i passi trasversivi Mentre con il cacciatore potete utilizzare l'ombra del drago, schivare, ma dovete schivare con l'arma non equipaggiata Vi lascio quindi un gameplay sia con l'automatico sia con la pistolina registrato ieri Io spero vi piaccia, vi ricordo che questi gameplay tratti dalle live dureranno ancora poco Fino alla fine di febbraio circa e poi riproseguiremo con i classici video anche perché inizierà anche la nuova season di Death Grazie a tutti, vi vediamo al prossimo video, bella Aspetta città Oh mio dio, centro città, vabbè Che coglioni sta mappa Eh ovvia, oh mamma mia, meno male che sei un ritardato, bello Se l'ha fatto Mike, non faccio più Porco dio Sono un po' di persone qua, scutate No, no, si sta Ma quanto laga Ok, ce l'ho Abbiamo il glitch Abbiamo il glitch, signori Mike, tuo Se gli spari magari Anzi che guardalo Ok, il comodo è fortissimo Che cazzo stanno questi? Oh, l'ho visto No, è pro lag Mostro, ok Oh sì, guarda quanto levo Chico Mamma mia Madonna, regà Tritura questo fraccaio di inerzia attivo Fanculo te all'arbalestra Sì Lo pio io così, regà In volo Ok Sì, poi oggi mi sa che c'era Ok Abbandonato Caporetto Caporetto Perco Di Dio Prima o poi Tu la schiena Ti aprirà un cratere Che ci trovo I cinesi Ci trovi crota Ci trovi crota No, gli importini primavera Che trovo Dio san Ok Alla Ci serve una bella mappa Signori Ok Va bene C'è magnifique C'è magnifique L'egis regone L'egis regone L'egis partì Volevo patì Avec moi Tomè Tomatì Eh va bene Ok Mamma mia Mamma mia Oh mia No Ciao bello Ah Mi deve dire una spallata A tutti i costi Ma siamo seri Eh vabbè Come si Perché non mi usa l'abilità Perché non si teletrasporta Come funziona Sta super Ok Eh vabbè Non posso usare il glitch Perché C'è gente qua Ciao Ok Possiamo fare il glitch E abbiamo L'arma Potenziata Ora vorrei delle pesanti Per evitare che Che sti cazzo Di titani Oh doppia Abbiamo fatto una doppia Regà Abbiamo l'arma Col glitch Per due Regà Eh ci sta inseguendo Un cazzo Di sentinella Però Nooo Dio porco Dio porco Dio porco Dio porco Dio porco Che palle Aspetta C'ho di nuovo il glitch per due Aspetta Quasi per tre Oh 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 Dammi queste sfelle Luce E te vuoi Tenere tutte per te Vabbè Allora Non ce l'ho Uh si Vieni Ah Uno come goto Ok Ok Facciamo il glitch Oh cazzo Vabbè Non pia un cazzo Dalla distanza St'arma Ok Ok Abbiamo una doppia Ti prego Copritemi Ti prego Copritemi Ok Abbiamo il per due Signori Esci Puttana Di zio La rega Non utto Perché se utto Muoio Madonna rega Col per due Madonna rega Col per due Ce l'ho da di erro Ma fotti Di coglione Eh però Dalla distanza Spara cotonfiocchi Ripieni di merda Dio santo Bella fabbrica C'è Wifi Per il follo Bello Che cazzo Stavamo in serie Puttana di dio Di dio Ciao bello Sì sì Hai ritornato la paparina Una volta Quindi devi ricaricare In maniera alternativa Quindi O passi trasversivi O il titano Con sovraccarico Con mezzo di inerzia Con mezzo Da guerra Actium Ehm Ciao Che rispone E poi ti capita Fortezza Pistolina Pompa E ti capita Fortezza Vabbè Andiamo Per pompa Aspettiamo Che corriamo E vabbè Grazie Grazie Per avermelo ucciso Peccate questo Grazie No Giù Ciao bello Ehm Dove Va bene Va bene Ciao Robert Mi dispiace Oh È una certa Mori Ok Ricarichiamo Facciamo Il glitch Mamma Se mi date Alla capoccia È finita Avete L'arma della vita È benutile Oh porco Dio Vi prego Avvicinate Che vi faccio Un rete elettrica Grosso come una casa Eh che cazzo L'ha visto Ok Ok No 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 Eh va bene Tutti con l'erbales Ma che è oggi Un sacco di persone Vi oglierà Per questo Cioè Ok Mamma mia Così E uno E due Mamma mia Quante belle Rete elettrica Ria Ops Eh non mi avrai Così facilmente Ormai ho imparato A premere shift Dio madonna Ciao bello Ora corro Mi riprendo I miei bellissimi colpi Ciao bello Dov'è Ciao bello Madonna mia No Sei one Fra Bravo Così ti voglio Uh così La copp' Così voglio la copp' La mia copp' È fatta così È diversa E morì No no Ce l'ho dietro Ce l'ho dietro Corro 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 No dai Morì Grazie Fra è One One Fra è One Mio Che cazzo Che cazzo Vai Dio santo Grazie Grazie Serie Da 20 Signori Su forte Su fortezza Su fortezza Con la pistola Vabbè Raga Io Questa volta che Degrine Si Denigrerò Sta mappa Mi sto zitto Corro Corro Verso Loro Dove sono i miei sub Che spammano le serie Da 20 Spammate sta cazzo Di emote Ma mai Tocca istruire Fra se Ritardato Ti piace questa merda Fra se Ritardato Mia Eh A pugni E ci farò un video Siete felici Siete felici Tre partite Che arrivo a 15 di fila E muoio